Rilancia la sua sfida con il solito stile di rompente e irriverente senza peli sulla lingua. Cateno De Luca scende in campo per le regionali del 5 novembre nella lista Sicilia Vera Unione di Centro con Nello Musumeci. La sua corsa a Palazzo dei Normanni sarà l'antipasto delle amministrative del 2018 per le quali ha già detto di voler correre al sindaco di Messina. E proprio tra i quartieri della città dello stretto Cateno De Luca ha lanciato la sua campagna elettorale. Quest'accordo con Udc Sicilia Vera ha consentito a Sicilia Vera di poter esprimere in termini compiuti quelle che sono state dieci anni di battaglie. Questo accordo, questo patto federativo con l'Udc consentirà di eleggere a Parlamento siciliano chi proviene proprio dal territorio e soprattutto conosce le problematiche del territorio. Noi oggi siamo soddisfatti perché abbiamo inserito nel panorama politico regionale un progetto che fino a qualche mese fa veniva dato per spacciato. Oggi ci danno ad oltre l'8% ed è vero perché siamo riusciti a inserire e rinnovare l'Udc con una classe dirigente di territorio.